sono seduto. E allora? Adesso mi alzo. Oh, babbo. Stai bene, babbo? Credi che stavo sdraiato per terra, se stavo bene. Portami a casa, imbecille. A Giovanna si è rotta l'acqua. Bevi, bevi che ti fa bene. È troppo caldo? Non mi dici niente. T'hanno portato via la voce. Torra Leno! In berga Commo! Forza, coraggio! Un altro sforzo! Coraggio! Un altro sforzo! Commo! Dai! Tanto non lo mangia. Forte est, forte che ferro. Come vuoi. Speriamo schinona. Fai passare. Tuo zio fa così, ma è contento di essere venuto. Almeno questa volta tuo padre è costretto ad ascoltarlo. Sta zitta, cretina. Onesti e convincenti. Sei stato un ottimo fratello per me e tu sai quanto ti voglio bene, anche se sono 3 anni che non ti parlo. Tu mi avevi detto che il babbo si era venduto il terreno vicino a quello di Ballenti per riparare dei debiti e quel poco che gli era rimasto se l'era bevuto. Invece te l'hai rivenduto tu, per debiti che erano tuoi. Volevo ammazzarti. Ho preferito non parlarti, non vederti, perché ti voglio bene. Ma questo Dio non te lo perdonerà. Sei stato un padre buono. Anche se volevo imparare a leggere. Ma costava, dicevi. Invece ho scoperto che non costava. Costava imparare a leggere bene. Ma io volevo imparare a leggere così e questo non costava. Se te lo diceva Peppi, dicevi di sì. Invece te l'ho chiesto io e hai detto di no. Ho sempre imparato tutto da solo io. A Peppi gliele spiegavi le cose perché dicevi che lui capiva e io no. Io le volevo capire le cose per difendermi dalle cattiverie. E tu non l'hai voluto. Mi hai sempre trattato come un bambino. E un bambino sono rimasto. Io ti voglio bene, babbo. Ma questo Dio non te lo perdonerà.
Sei stato... E diglielo quello che diceva a me a Bori quando eravamo piccoli invece di piangere. Ci diceva che l'hai ucciso tu, Balenti, e che il nonno si è preso la colpa solo per difenderti. Era un po' di tempo che morivano senza motivo le pecore. E tu pensavi che qualcuno le avvelenava per invidia. C'è qualcuno? Non c'è nessuno. Ti ho detto che ho visto qualcuno. Certo che non c'è. Ma le pecore continuavano a morire. Il povero Balenti non c'entrava niente. Ma ormai quello che era fatto era fatto. Non capivo perché zia ci raccontava queste brutte cose su di te. E più ce le raccontava, e più io non ci credevo e ti volevo bene. E te le voglio ancora. Però Dio questo non te lo perdonerà. Sei tornato bambino, ma tu hai sempre odiato i bambini. Ti ricordi? Pure quelli tuoi che ti vogliono tanto bene. Se sono tristi è perché ti vedono ridotto in questo stato. Tu, che hai sempre fatto quello che hai voluto. Ed io te l'ho permesso perché io so che un uomo è un uomo. Ma Dio no. Dio non ti perdonerà. Non si lamenta, non parla, non fa altro che tremare. Tu non lo capisci perché sei stupido. È stanco di soffrire e di farci penare inutilmente. Ecco cosa sta dicendo. Ego te absolvo. A peccatis tuis, in nomine patris, et fili, et spiritui santi. Amen. Adesso puoi stare tranquilla. Il tuo Bray è in buone mani. Bore dov'è? Che Dio abbia misericordia di noi. Yeste, sono Bore. Sono il figlio di Arrosa. Posso entrare? Canono. Sono venuto per chiedere per mio padre. Galisco. Sono... Diretti in che dome tua. A precare questa famiglia tua. E da sta saianna è spalattata. Perdono, Dios mio, confessa po' peccato, contrito e umiliato, pido pietà. Umile, so scurro, misero peccatore, con sincero dolore piangende. So incurpato unende, me da posa offeso. L'utenzo grande peso, Deus meu. De mille corparreo, confesso che ha perrato e tanti maltrattato suo Signore. Maria, sia del lughe, pietà e potenzia, a sa vostra presenza mi assistitesi. Cherzemos a unire con angelos e santos e canto regnan cantos in sa gloria. Amen, Gesù. Deus che sia da. Da sai nos essa zona. Thank you.
proite a impuntare goi contro se su vado. Proite tutto costa ribellia. E all'iscodego su proite. Carmezzo sa baiulare e sarpelear verso il ferro. Che non caruger de su dotto a sa zintranna sua. A pa precare su senore. Perché ti diede una sorte prus valente. Le sa che è stoccata. Babbo Mannu, dai amparo a quest'anima galana e costoglia in sa misericordia del suo braccio stuoso. È vero che sono peccatore, ma non t'ha mai offeso volontari, come in te mai, per sicch'io a Nemuso sapendosi de vacker male. E se si sta uno misero, sa ne che de sa sorte che le stoccata, che ha tutto suo somine de sa terra. E come che suo mondo che la dispazzava, non li tanca se saiana de sa amore tuo immenso. Su e vagare, esti sta ovato. Te l'aveva detto che O'Brien aveva ucciso Valente? Non me l'hai detto tu? No, che non te l'avevo detto. Eppure ero convinta che me l'avessi detto tu. Io neanche lo sapevo. E chi me l'ha detto allora?